Allora, durante la sua conferenza ha messo in relazione l'interpretazione all'interno dell'Ohengrin da una parte della Tebaldi e dall'altra di Eva Martin, quindi qualcosa di più recente. In sintesi, cosa merita di essere evidenziato? Va evidenziato che i grandi interpreti vanno tutti goduti senza preclusioni. Però appunto io credo di aver mostrato ampiamente che non ci vuole nessuna preclusione nei confronti dei grandi interpreti italiani che hanno affrontato o che vogliono affrontare Wagner. Non credo che la Tebaldi sfiguri, benché canti Wagner in italiano, nei confronti di nessuno. Ciò non vuol dire che la Martin non valga, ma bisogna, secondo me, ricominciare a parlare della necessità di fare Wagner per i nostri cantanti. Secondo lei si potrebbe riproporre nel 2009 un Wagner italiano? No, prima di tutto perché la qualità dei testi è grottesca, cioè le traduzioni ritmiche nel momento in cui venissero messe in un libretto di sala farebbero morire dal ridere le persone e poi oltretutto sono proprio anche sbagliate. In questo senso no, io penso a cantanti a voci italiane che superano il complesso del tedesco di Wagner e cantano Wagner. D'altronde anche giovani cantanti, parlo di soprani ma anche tenori, in Italia che cantano in tedesco i libri di Schumann, ce ne sono, e Brahms, ce ne sono ormai molti e sono bravissimi. E quindi non vedo, cantare Brahms non è sicuramente più facile che cantare Wagner. E quindi coraggio, io ho avuto proprio un dispiacere, 8 anni di direzione del Conservatorio di Milano, mai una volta che al diploma mi hanno portato un'aria di Wagner, un'aria, insomma, speriamo che qualcun altro abbia questa fortuna. Un'ultima domanda, dal punto di vista di storico della musica, come si sta evolvendo l'interpretazione musicale in generale e in particolare, essendo noi nel contesto del concorso Tebaldi, quindi il concorso lirico, l'interpretazione del repertorio operistico? Io penso che sia un momento molto buono dal punto di vista di un livello medio, cioè il livello medio dei giovani cantanti è un buon livello. Poi naturalmente sappiamo tutti dell'enorme debolezza delle voci maschili, in particolare dei tenori, e questo è un problema mondiale, però non è soltanto italiano, probabilmente è un problema di alimentazione, chissà che cos'è. Quindi sul piano del livello medio direi che possiamo essere ben contenti. Dal punto di vista dell'emergenza esistono dei meccanismi di selezione, non sto parlando certo di questo concorso, anzi, meccanismi di selezione che sono quelli degli impresari e dei giri di impresari che riescono a piazzare meglio in un teatro o nell'altro, che tarpa le ali a moltissimi giovani. Io penso che una maggiore moralità nella gestione dei grandi teatri, dal punto di vista dello scoprire veramente, aver voglia di presentare delle belle voci, indipendentemente dal fatto di fare piacere o dispiacere a questa o quell'altra agenzia, questa aprirebbe la strada a scoprire delle eccellenze che oggi arrancano e fanno fatica a inserirsi. Grazie.